PREGHIERA PER I DEFUNTI Dolcissimo Signore Gesù, ti prego di voler esaudire per i meriti della Tua Santissima Vita questa preghiera che ti rivolgo per tutti i defunti di tutti i tempi, soprattutto quelli per i quali non si prega mai. Ti prego di supplire a tutto ciò che queste anime hanno trascurato nell'esercizio delle Tue lodi, del Tuo amore, della Tua riconoscenza, della preghiera, delle virtù e di tutte le altre opere buone che esse avrebbero potuto compiere e che non hanno compiuto, o che hanno compiuto con troppa imperfezione. Amen